I campioni d'Italia siamo noi, ricordatevelo a tutti. Abbiamo perso 1-0, vabbè, ma il tricolore sul petto ce l'abbiamo noi. E per altri 4-5 mesi ce l'abbiamo noi sul petto. Cioè, almeno fino a maggio. Almeno fino a maggio. Forza Napoli sempre. Delusione è tanta perché comunque a livello di approccio siamo arrivati qua scarichi, nel senso che tutte le nostre concorrenti hanno vinto nel pomeriggio e noi ci presentiamo invece con un atteggiamento molto remissivo. Regalato il primo tempo, preso un gol abbastanza evitabile, poi nel secondo lo puoi anche pareggiare, però rimane comunque un problema di atteggiamento che secondo me bisogna cambiare radicalmente. Insomma, va benissimo il secondo tempo secondo me. Non sono deluso perché rispetto a Torino ho visto un Napoli in crescita. Rispetto a Torino penso che Avevamo toccato il fondo, quella partita diciamo non va a testa. Però diciamo oggi abbiamo perso per un episodio, un errore difensivo. non l'ennesimo. L'ennesimo errore difensivo, però ci sta. Il Milan non è stato pericoloso, il Milan è stato pericoloso su quella ripartenza, su altre ripartenze, hanno la difesa alta. Siamo stati un po'. Noi abbiamo mancato proprio di poco peso in attacco. Cioè in realtà sembra sempre che noi giochiamo, però alla fine se non c'è la magia.